l'esempio del suo spirito vittorioso sulle torture e le minacce di morte. Celebriamo la potenza divina che invochi a chi nella propria vita, con libertà e infinita volontà, hai fatto per te. Un puro olocausto di incorruttibile amore. Per questo dono di grazia, uniti agli angeli e ai santi, proclamiamo l'inno della tua lode. Padre veramente santo, a te la lode da ogni creatura, per mezzo di Gesù Cristo, tuo Figlio e nostro Signore, nella potenza